e il cielo lasciò cadere quei raggi che riscaldano appena la terra. A fatica rimise il suo arbusto in piedi. Della vita che Dio ti ha donato. Amati, spazza via dall'anima questa tristezza che ti schiaccia. Infrangi questa polvere di silenzio e di paura. Fino infante, nel traliccio che saltavi lungo i viali, ti ho protetto con braccia materne, mentre incerto del tuo mondo tremavi dietro al buio. Ti ho parlato con voce fraterna, raccontandoti di storie perdute in mezzo al pianto. E ho lasciato di sole, di azzurro e di pace, ora era ricoperta di lutto. Il saluto aperti di sentieri ripercorsi senza fine. Odio chi ti opprime, distogliendo nel tuo sguardo. Vivi la tua vita, risplendendo come il sole. Poesia. Come scossa che dal cuore giunge, spaccando l'anima nelle... Il nostro già vescovo della diocesi di Acireale, un apprezzato poeta, Sua Eccellenza l'Arcivescovo Pio Vittorio Vigo. O mio, un giorno si ruppe, ma i pezzetti continuarono a risplendere. Capì che non importa essere grandi, è necessario essere puliti per donare luce. Al cuore senza parole. Poi ritornai nella stanza accanto, lasciandomi accompagnare dal suo sorriso. Avevo capito che non è inutile consumarsi quando gli altri possono trovare la pace. Allora mi addormentai sereno come un bimbo. E l'aria pura della preghiera sapranno accompagnare l'amore che sale dal profondo e non si arrende ad attendere quegli stessi gemiti della croce. Discrezione. Avevo tanti perché senza risposta da discutere insieme con la sua luce. Già ardeva da qualche ora. Sono luce di simultanea vita. Ecco, l'ho scritto. E il mio animo riposo. Che rendevano rugoso il suo esile corpo. Lo sentivo vicino e desideravo esprimergli la mia gratitudine. Continua a donare.